Io sono uno che ha conosciuto la notte. Ho fatto nella pioggia la strada avanti e indietro, ho oltrepassato l'ultima luce della città. Io sono andato in fondo, al vicolo più tetro. Ho incontrato la guardia nel suo giro e ho abbassato gli occhi per non spiegare. Io ho trattenuto il passo e il mio respiro, quando da molto lontano un grido strozzato giungeva oltre le case da un'altra strada. Ma non per richiamarmi o dirmi un commiato, è ancora più lontano, a un'incredibile altezza. Nel cielo, un orologio illuminato proclamava che il tempo non era giusto, né errato. Io sono uno che ha conosciuto la notte. Io sono uno che ha conosciuto la notte.